La funzione dev.q ti restituisce la somma dei quadrati delle differenze tra i singoli numeri e la media. In questa colonna ho messo per ogni riga la differenza al quadrato tra il dato di partenza e la media di tutta la distribuzione. Se lo fai per tutta la colonna e poi la somma, questa somma è appunto il risultato di dev.q. Inserisco la funzione dev.q e devo solo inserire i dati di partenza. Il calcolo finale sarà appunto 7040.